e tu non torni qui ritorna l'estate tu non torni nel nostro giardinetto è rifiorita la caccia e tra i rami ritornano gli uccelli e tu non torni adesso il mare è sempre azzurro e liscio e il sole ruota alto nel cielo per molte ore nostra figlia cerca l'ombra stretta al suo ragazzo tutto è di nuovo come quando ci hai lasciato sembra che le costellazioni abbiano fatto un altro giro vorrei che tu tornassi con l'estate che si riaccende e brucia con il caldo che incendi all'aria ma tu non torni il movimento dei giorni e delle cose e il flusso più vasto della vita riempiono la mia stanchezza di un uomo murato nello spazio qui ritorna l'estate e tu non torni commento tu non torni perché obbidendo alla legge il vostro amore è perfettamente finito per tua moglie mentre continua perfettamente per te e grazie a tutti